...quello stupo... ...quello stupo... ...quello stupo... ...quello stupo... ...quello stupo... ...quello stupo... ...intanto stai tranquillo... Fai il bravo. Vai Cini, vai a vedere. Vido? Un cestino? Non lo so. Buono. Andro vedi un cestino? Stavo cercando il bello. Non, non, mi non, e callez, d'imprime. Maman, evi, vieni... ...se l'arri oude... ...dai, vai me arris... ...non, non, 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 non. ...non, non, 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 non... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.